trastevere? Presidi all'ingresso delle strade della Movida e controlli a tappeto tra i locali per verificare che tutti, ma proprio tutti, indossino la mascherina. Dopo le azioni in ordine sparso dei governatori di Campania, Sicilia e Lazio, torna in tutta Italia la mascherina obbligatoria all'aperto. Ma ce la dobbiamo mettere per forza, se ce lo dici. Scappiamo dalla Campania, nel quale l'obbligo già c'era, abbiamo questa libertà e ce l'hanno tolta pure qua. Mascherina su sempre e soprattutto in quelle occasioni di aggregazione serale, scrive il governo, che punta così il dito contro la movida indisciplinata delle ultime settimane. Comunque credo che sia una misura corretta per evitare nuove chiusure, tutti ce l'hanno, devo dire. Mettere alla fine una mascherina per andare in giro, che non costa tanto a nessuno. Quindi. Così i contagi si abbassano e possiamo toglierla definitivamente. Mascherina, ma non solo. Nel DPCM ottobre, infatti, accanto all'obbligo di coprire naso e bocca, restano e diventano ancora più stringenti le norme sul distanziamento sociale. Stop agli assembramenti fuori dai locali, anche se momentanei. A vigilare sul rispetto delle regole sarà soprattutto la polizia locale, ma una circolare del Viminale ha aperto la strada all'impiego dei militari nei controlli anti-Covid. Diciamo che è per un bene superiore, quindi è tutto parlo. Sembro stupido a dirlo con uno spritz in mano e una mascherina in mano, però la metterò appena finita. Per far sì che tutti rispettino le regole sono state previste sanzioni pesanti. Cosa aspettate? Ma non manca chi, pur adeguandosi, non è d'accordo con il provvedimento. Però no, è esagerata. Stiamo all'aperto, come si diffonde il Covid? Da 8 mesi che ci dicono che se ne va via con le particelle d'aria. Questa situazione sembra alquanto ridicola. Siamo all'aperto insieme come siamo al chiuso insieme. Solo un discorso di sì, stiamo fuori e facciamo vedere che rispettiamo le regole. Ragazzi, niente mascherina. E dai, che palle. Diremo solo un ricordo che ho rimosso.